Non so,
3.200. Ah, per me. Quanto? Più uno dopo.
Thank you.
Buonasera. Scusa, questa? Questa è curiosa come lì.
Oh. 1, 2, 3, no. Minuto. Ancora. E uno. Ma ci sono completi con le droghe. Glorioso San Siro, che per le tue grandi virtù sei così caro a Dio e potente intercessore presso il suo trono, con grande fiducia ricorro a te, per la viva fede che rende le tue preghiere più efficaci delle cure, approntate dalla umana sapienza, ottienimi la guarigione dalle infermità fisiche e morali che mi contristano, per l'ardore che fece di te un esemplare penitente. Fa che io abbia in onore il peccato e vinca sempre le tentazioni che cercano di allontanarmi dal mio Dio. Per lo zelo che ti spinse al martirio, ottienimi la forza di imitare le tue virtù e la grazia della perseveranza. Possa così al termine della mia vita terrena meritare da Dio il premio della beata eternità. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. San Ciro che in cielo siete, pregate Gesù per noi intercedete. San Ciro che in cielo siete, San Ciro che in cielo siete, La sosta in questo luogo di sofferenza è per noi motivo di grande riflessione e nello stesso tempo di comunione con tutti i fratelli e le sorelle che soffrono nel corpo. Allora il nostro unirci in preghiera fa significare proprio questa comunione, che viviamo nella consapevolezza che chi soffre partecipa al mistero stesso di Cristo, della sua passione, della sua morte e della sua risurrezione. San Ciro, allora che abbiamo invocato, interceda per tutti i bisogni fisici e spirituali, perché al più presto possa ottenervi la guarigione che desiderate e nello stesso tempo vivere nella fede la vostra condizione attuale di prova, di dolore e di fatica. Amen.
invocava Dio e potente intercessore presso il suo trono. Con grande fiducia ricorro a te, per la viva fede che rese le tue preghiere, più efficaci delle cure approntate dalla umana sapienza, ottienimi la guarigione dalle infermità fisiche e morali che mi conquista. Per l'ardore che fece di te un esemplare penitente, fa che io abbia in onore il peccato e vinca sempre le tentazioni che cercano di allontanarmi dal mio Dio. Per lo zelo che ti spinsi al martirio, ottienimi la forza di imitare le tue virtù e la grazia della perseveranza. Possa così, al termine della mia vita terrena, meritare da Dio il premio della beata eternità. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Grazie a tutti. E naturalmente la devozione a San Ciro non è legata soltanto al periodo della festa, ma continua sempre nella nostra vita, perché San Ciro non ci porta a sé, ma ci porta a Cristo. Allora, mentre accogliamo l'insegnamento, la testimonianza di San Ciro, sforziamoci di vivere il Vangelo di Gesù. Amen. Thank you.